Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Maria, Madre del Messia, promesso, tu hai dato alla luce il figlio nella debolezza e nella povertà, perché gli esclusi e i diseretanti trovassero misericordia. Santa Madre di Dio, invoca per noi pace e salvezza. Maria, Madre dei Redenti, tu hai dischiuso i cieli perché si lassero l'uviata e gli angeli portassero l'annuncio della pace e della gioia. Santa Madre di Dio, invoca per noi pace e salvezza. Maria, Madre di tutte le genti, tu hai rivelato al mondo il volto luminoso del mistero che rischiara i cuori di quanti vivono la notte nello spirito. Santa Madre di Dio, invoca per noi pace e salvezza. O Dio, ti hai mandato dal cielo il tuo figlio, parola e pane di vita nel grembo della Santa Vergine. Fa che sull'esempio di Maria accogliamo il tuo verbo fatto uomo, nell'interiore ascolto delle scritture e nella partecipazione sempre più viva ai misteri della salvezza. Per Cristo nostro Signore, amén. Madre di Cristo prega per noi, Madre della grazia prega per noi, Madre della chiesa prega, prega per noi. Madre immacolata prega per noi, Madre amante prega per noi, Madre della vincosa prega per noi, Madre del buon consiglio prega per noi, Madre del buon consiglio prega per noi, Madre del buon consiglio prega per noi. Ciao